Attilio Bertolucci I piccoli aeroplani di carta che tu fai volano nel crepuscolo, si perdono come farfalle notturne nell'aria che s'oscura. Non torneranno più. Così i nostri giorni, ma a un abisso meno dolce, li accoglie di questa valle silente di foglie morte ed acque autunnali, dove posano le loro stanche ali i tuoi fragili alianti.